Oggi vi voglio parlare di un argomento che alcuni di voi mi hanno chiesto dopo aver visto i video relativi all'aerodinamica, effetto suolo e al motore Wankel. Oggi andremo a parlare nello specifico del turbocompressore. Direi di partire dall'inizio e cerchiamo innanzitutto di capire da chi è nato il turbocompressore. È nato da uno svizzero, un ingegnere svizzero che si chiama Alfred Bucchi. Dunque partiamo dalle basi e cerchiamo di capire. Prenderemo per questo esempio un motore endotermico detto quattro tempi che funziona appunto in quattro fasi: aspirazione, compressione, scoppio e scarico, come sicuramente molti di voi già sapete. Ma come si fa a aumentare la potenza di un motore aspirato? Bisogna in qualunque modo cercare di aumentare la compressione, quindi l'efficienza dello scoppio all'interno della camera di combustione. Ecco, il turbocompressore serve proprio a questo. Il turbocompressore infatti genera una pressione di aria che è destinata a riempire molto la camera di scoppio al fine di creare una maggiore compressione all'interno del cuore del motore per avere appunto maggiore potenza. Partiamo dal cuore della turbina e cerchiamo di capire come è fatto. Intanto si usano due giranti collegate tra di loro tramite un perno che è detto coreasse. Questo coreasse fa sì che girino simultaneamente entrambe le giranti. Una girante è destinata a ricevere il moto dai gas di scarico, l'altra girante invece, essendo spinta dal coreasse, prenderà aria e la comprimerà attraverso il moto che comunque effettua girando su se stessa, e la comprime attraverso il collettore di aspirazione che a sua volta la fa entrare nei cilindri con maggior pressione. Però l'aria compressa genera calore. Inoltre la turbina stessa, ricevendo il moto dei gas di scarico ed essendo comunque molto sollecitata, infatti le più moderne turbine possono arrivare ad un regime che sfiora i 100.000 giri al minuto, avete capito bene, 100.000 giri al minuto, genera calore. Per questo si cerca di raffreddare l'aria che attraversa tutto il ciclo della turbina attraverso degli intercooler, che sarebbero dei radiatori un po' simili a quelli dell'acqua, ma che hanno il compito di raffreddare l'aria immessa nella camera di scoppio. Questo perché comunque l'aria fredda è più ricca di ossigeno e occupa meno volume, altrimenti l'installazione di una turbina, se si manda all'interno del circuito aria calda, sarebbe praticamente nullo, nonché inibito. Ora, la turbina subisce di per sé un ciclo molto particolare. Infatti l'aria che viene buttata dal collettore di scarico passa attraverso i canali del turbocompressore, che a loro volta fanno girare la chiocciola. Facendo girare la chiocciola che si affaccia al collettore di aspirazione, quindi ai gas di scarico, la chiocciola che ha il compito di aspirare e comprimere aria all'interno del motore subisce una pressione maggiore, il che significa che il motore, avendo più potenza, genererà a sua volta dei gas di scarico più veloci, più potenti e anche più caldi, il che significa che l'aria che esce dal collettore di scarico e va a finire contro la chiocciola che fa girare la turbina farà girare la chiocciola di aspirazione ancora più velocemente. Questo significa che il motore subisce un ciclo esponenziale un po' fine a se stesso, che non finirebbe mai, ed è per questo che bisogna limitare a un certo punto questo circolo vizioso, chiamiamolo così, che incrementa se stesso in modo crescente e all'infinito. Come si fa a limitare quindi questa escalation di reazioni che non finisce più? Semplice. Per impedire che il flusso d'aria compia sempre lo stesso identico ciclo all'infinito, si usa la cosiddetta wastegate. La wastegate in pratica ha il compito di bypassare l'aria ed impedire che ulteriore aria vada a finire nella turbina
che si affaccia ai gas di scarico, ma bensì vada direttamente a finire nei collettori di scarico, collettori che poi convogliano tutta l'aria nella marmitta e vengono espulsi completamente fuori dallo stesso veicolo. Fin qui credo sia tutto chiaro, ma non è comunque finita qui. Abbiamo anche un elemento abbastanza importante che riguarda proprio la pressione generata dalla turbina. Noi dobbiamo considerare che tutta l'aria che viene spinta dalla turbina all'interno del collettore di aspirazione viene pressata con un'intensità veramente esagerata, soprattutto per il motore. Quando acceleriamo con la nostra macchina, apriamo la farfalla che è a monte del collettore di aspirazione e man mano che schiacciamo sul pedale dell'acceleratore la farfalla si apre. Se però rilasciamo violentemente l'acceleratore, la farfalla a monte dello stesso collettore di aspirazione si chiude creando proprio un tappo. Però la turbina, per passare da 100.000 giri al minuto a fermarsi, non è che ci impiega un istante, ha bisogno del suo tempo. La pressione generata destinata al collettore di aspirazione, trovandosi una porta davanti, che cosa fa? Impatta e ritorna verso la turbina, creando quello che viene definito il colpo di ariete. E il colpo d'ariete a lungo andare è molto dannoso per la turbina, quindi per evitare che l'aria continui ad accumularsi mentre la turbina ancora sta girando, si adotta una valvola detta pop-off, che sicuramente moltissimi di voi hanno sentito nominare, hanno sentito in funzione, ma molti che non lo sanno si staranno sicuramente chiedendo come funziona questa valvola. Dunque, mettiamo caso io sono in piena accelerazione, stiamo schiacciando tutto il pedale dell'acceleratore, la farfalla del collettore di aspirazione è tutta aperta, quindi la pressione generata dalla turbina viene indotta all'interno del collettore di aspirazione, che a sua volta nel momento in cui si apre la valvola spinge con pressione all'interno l'aria, la riempie e poi la valvola si chiude e abbiamo un cilindro che all'interno ha molta pressione. Se però togliamo il piede dell'acceleratore, che succede? Che la farfalla si chiude, quindi il collettore di aspirazione è chiuso e non entra più aria all'interno. Quindi la turbina, che ha ricevuto il comando di fermarsi ma che prima di frenare la sua corsa ci mette un po', continua per un istante a spingere aria. Dunque che succede? Che in quel momento, essendo chiusa la valvola del collettore di aspirazione e i pistoni continuano ad andare su e giù e le valvole continuano ad aprirsi e chiudersi nell'intento di richiamare aria nei cilindri, la stessa camera di aspirazione, lo stesso collettore di aspirazione genera una depressione che risucchia l'aria praticamente contenuta all'interno di tutto il circuito, e quindi attraverso un tubicino installato sul collettore di aspirazione si va a risucchiare un pistoncino che si trova all'interno della valvola pop-off. Questo pistoncino, quando si solleva verso l'alto, proprio perché risucchiato dalla depressione generata dal collettore di aspirazione, apre una serie di buchi che si trovano intorno alla stessa valvola pop-off, e quindi automaticamente che succede? Che attraverso un canale tutta la pressione in eccesso, piuttosto che impattare violentemente contro la stessa turbina e dare vita a quello che è definito appunto il colpo d'ariete, viene espulsa da questi piccoli buchi, generando quello sbuffo che sentiamo nelle auto turbo. Giustamente nelle auto che hanno maggiori prestazioni, quindi turbocompressori enormi, che hanno tanti cavalli, quindi aspirano, bruciano ed espellano tantissima aria, sentiamo quel tipico suono. Questo è dato da due motivi. Innanzitutto la forte pressione che è spinta attraverso questi fori, e come ben sappiamo attraverso i fori, se si spinge tanta aria, spesso si può avvertire qualche suono. È così che sono stati inventati i sassofoni, il fischietto, il flauto, quindi è normale avvertire quel genere di suono, specialmente se l'aria che vi ci passa attraverso è tanta. Ci sono anche poi pop-off che sono studiate
per emettere volutamente quel tipo di suono e rendere le auto un po' più fighe da sentire durante le esibizioni nei raduni o quant'altro. Ma adesso entriamo in un altro aspetto molto importante. Purtroppo spesso siamo soggetti a pensare che più grosso è e meglio è. Ma questo succede un po' in tutte le cose, senza voler entrare troppo nell'ambiguo, ma in realtà non è così. Infatti un turbocompressore, diciamo tra virgolette fisso, statico, non sempre dà un vantaggio in termini di prestazioni. Infatti se il turbocompressore è molto grosso, questo può darci un problema che è definito turbolag. Che cos'è il turbolag? Il turbolag praticamente è quel vuoto di potenza che noi abbiamo dal momento in cui rilasciamo l'acceleratore e lo ripremiamo subito dopo. Magari non lo so, siamo in terza marcia a 60 all'ora e stiamo accelerando. Se rilasciamo l'acceleratore, comunque l'aria espulsa dalla pop-off, la turbina che riceve l'ordine di rallentare, dal momento in cui rischiacciamo, la stessa camera e tutto l'impianto viene riempito di nuovo di aria e la turbina riprende ad accelerare fino a raggiungere il picco massimo dei suoi giri, che sono quelli che poi ci danno tutta la potenza che ci serve. Ma per fare tutto questo ci impiega un po' e ci sono casi in cui le auto hanno addirittura vuoti di 2 secondi, 2 secondi e mezzo, e sono tantissimi se pensate che un'auto ad esempio molto prestazionale può arrivare da 0 a 100 in 2 secondi e 8, in 2 secondi e mezzo, in 3 secondi, quindi è tantissimo. Laddove un'auto ha già raggiunto i 100 km/h da fermo, la nostra auto deve ancora invece prendere tutta la potenza, dar vita a tutto quello che è il ciclo della turbina e partire a darci quello che ci serve nel motore. Mentre una turbina più piccola ci dà una spinta più violenta, più forte, diciamo una spinta maggiore, una spinta più istantanea, ma al contempo è limitata dalle piccole dimensioni e quindi può immagazzinare e comprimere meno aria rispetto ad un turbocompressore di dimensioni maggiori. Ed è qui che entra in gioco il turbocompressore a geometria variabile. Che cos'è il turbocompressore a geometria variabile? Dunque, a differenza dei turbocompressori fissi, diciamo statici, chiamiamoli un po' così, all'interno è dotato di alcune palette che si sovrappongono fino a formare una sorta di multiporta che si apre e si chiude in base al comando ricevuto. Come funziona? Dunque, quando siamo sotto un numero di giri, la turbina comincia a spingere con le palette, diciamo, chiuse, in modo da concentrare il flusso su una piccola parte del turbocompressore e spingerla verso il collettore di aspirazione per fornire una potenza istantanea, brillante e soprattutto efficiente. Mentre salendo di giri e quindi avendo abbastanza potenza in quell'attimo in cui c'è abbastanza pressione in tutto l'impianto di aspirazione, le palette si aprono e quindi abbiamo un maggior afflusso d'aria, non concentrato soltanto sulla parte centrale della turbina, appunto dando sfogo a quella che è la dimensione reale del turbocompressore e mandando di conseguenza molta più aria e generando più pressione. Così riusciamo ad ottenere le prestazioni immediate di una macchina con una piccola turbina installata al suo interno, ma al contempo abbiamo anche la potenza generata da un turbocompressore di maggiori dimensioni. E per quanto riguarda la funzionalità del turbocompressore sul motore 4 tempi, per oggi è tutto. Spero che il video vi sia piaciuto, spero di essere stato abbastanza chiaro. Ovviamente se il video vi è piaciuto lasciate un commento qua sotto, datemi la vostra opinione e soprattutto fatemi sapere se volete qualche altro format in particolare, così lo porterò tra i video del canale. Iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto, se l'avete già fatto attivate la campanella per ricevere le notifiche in merito ai futuri video che verranno pubblicati, così non ve ne perdete neanche uno. Ho un fortissimo bisogno di un elevato numero di iscritti, quindi è il regalo
più bello che potete farmi, è il sostegno più importante che potete darmi. Vi ricordo inoltre i social dove mi potete trovare, che sono Facebook, Telegram, Instagram. Vi ricordo che è disponibile il negozio online, all'interno del quale troverete tutti gli articoli firmati da Amy Bike. Ci sono magliette, cappellini, cover per cellulare, insomma un sacco di accessori, e tutti con motivi molto divertenti e tutti quanti generati da quello che è il mio canale e attinente alle varie puntate che ho vissuto anche insieme a voi. Condividete con i vostri amici, noi ci vediamo al prossimo video. Oh, I shouldn't fall in